E si va verso San Siro! Ragazzo, non ti riconosco più con la macchina. Come andiamo? Sempre, sempre! Siamo pronti? Alla morte! Alla grande! Siamo! Pronti! Siamo arrivati a San Siro! Dai allora! Siamo arrivati a San Siro! Ma la vedi? 2-1 per noi! Sempre! Facile! Non perdiamo mai questa sera! Siamo arrivati a San Siro! Al mondo e poi presenta la formazione del Miro! Com'è il numero... bello! conve heavi can varia mare amico movendo più Si viene il primo tempo? Si tiene, si sviene, ci vediamo. Molto bene, dai. Però bisogna? Bisogna solo fare gol. Bisogna fare. Tirare in porta. No, porco Dio, non sai... No, no, no. Tirare in porta che abbiamo tirato, eh? Si fa meta, si fa meta Bologna. Siamo un po' soffrendo. Siamo, ci siamo e tiriamo. Si, si, però adesso... È tosto. È molto tosto. Tostissimo. Sempre con te sarò. Ma comunque tu andrai, io ti seguirò. Dai Bologna, eh? È un sinistale, è un sinistale, è un sinistale, è un sinistale. VIVO L'AMOR COSÌ!